Buon Natale con Bugs Bunny La nostra storia comincia in un freddo mattino d'inverno nell'ufficio contabile di Scrooge 5.887, 5.888, 5.889, 5.890, 5.891, 5.892, 5.892 Oh, bravo! Mi hai fatto perdere il conto! Che cosa vuoi? Signor Scrooge, signor Scrooge, capo, signore, per favore, posso avere un piccolo pezzo di carbone? Solo un pezzettino piccolo? Sta freddo, sta gelando! Non se ne parla! Ti ho dato un pezzo di carbone martedì scorso, dovevi usarlo con parsimonia! Se tu la smettessi di tremare e lavorassi più in fretta, ti scalderesti! Chiudi quella porta ora, mi fai uscire il caldo! Sì, sì, signore! Buon Natale! Pace e serenità! Tanti auguri! Io detesto il Natale! Detesto il vischio! Detesto i baci! Io dico puo a tutto il Natale! A tutto il tuo spirito natalizio! Eccolo dov'è! Qualcuno dovrebbe insegnare a quello scheranzato un po' di spirito natalizio! 5585, 5586, 5587, 5588, 5589, 5590, 5599, 5592! Ti auguro un caldo a Natale! Ciao, ciao! Dio la benedica, signore! Adesso, senti che magnifico tepore! 5599! Ehi! Mi hai fatto perdere il conto un'altra volta, razza di impiastro appolcioso! E così adesso rubiamo il carbone, eh? Beh, ma tanto io me lo riprendo! Wow! Brutto ladro di tizioni ardenti! Buon Natale! La di foglio vi doniamo, la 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 la! E una bufio vi portiamo, la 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 la! Basta! Aspettete la basta di canzare! Quanto è che basta! E intendo dire basta! Fuori, fuori! Andate fuori e arrestateci! Quanto a te! Sei licenziato! Cielo, licenziato, la sera di Natale, come farò adesso? Su!